Ciao a tutti, bentornati qui sul mio canale, oggi andremo a vedere nuovamente i film degli anni 90 che contenevano brani dance al loro interno. Vi lascio il link in descrizione per vedere anche i video precedenti e ringrazio Dario Freddi e Tim Flugho per avermi suggerito i brani dance e relativi film che andremo a vedere quest'oggi nel video. E allora se siete pronti direi di iniziare. E partiamo dal film SPQR 2000 e mezzo anni fa dove nella scena in cui insomma Christian De Sica e la ragazza ballano si sente movied up di cappella e poi si sentirà anche nel trailer. Quindi andiamo a sentire la scena appunto dove ballano e poi anche il trailer. Grazie a tutti. Senatori, mi rendete conto che cos'è diventata Roma? Tu come ti chiami? Sono Poppea. Nome d'arte? Poppea, Poppea. Ciao le puffa pera. Non puoi metterti in prigione, sei un senatore, hai l'immunità. Cinico, tu sto milanese, non lo conosci. Quello è uno tosto, non lo ferma nessuno. Che mi dai che è sta roba? È un avviso di garanzia. Senato, ma che ci ha passata mezza crescita? No, è arrivato faccio da Roma con un maestro a giugere. Chi erano quei due che lo stavano picchiando? A mio picchiato, ma quanto mai? Signor giudice, io li conosco. Fetto Leo Lucas. Sono magistrato io, chiaro? Allora sappia che la legge è uguale per tutti. Beh, se tromba lei, voglio trombare anch'io. Fermatemi, si stanno raggiungendo a botta. Sono manetta, sono manetta. SPQR, duemila e mezzo anni fa. Un film di Carlo Vanzina, da Natale al cinema. E sempre nello stesso film, nei titoli di Coda, si sente la canzone di Playa Haiti, The Summer is Magic. Magic, it's magic. Oh, oh, oh. The Summer is Magic. What's you up to? Magic, it's magic. Oh, oh, oh. The Summer is Magic. Mani mortacci tua. E' De Tononno. Poglio prendere la pontina. Nostra piampia maledetta. Ah, Cesare, ma De Domenica è un casino dappertutto. Ma perché non stanno a casa sti burini? Attento! Non c'ho stato a Milano, potevano visto stronzo. Non ho capito l'ultima parola. Oh, credo, parli ostrogoto. No, io farlo bene perché parlo italiano. E invece parli di Arone, capito? Ma falla, pittà. Ehi, stai buono, lo vedi questo? Questo non è un pugno. Questo è un tram. Grazie, venuti. Ma che ti coppio come un canotto, eh? Comincia a gridaiuto. Poi nel 1995, nel film Selvaggi, oltre a Schettman, I'm Schettman, che era la colonna sonora, c'era anche Baby Baby di Corona, Feel It di JT Company e il remix di Todd Terry di Everything But The Girl, Missing. Però queste ve le cito solamente perché le scene purtroppo sono state bloccate causa copyright e quindi non ve le posso far vedere. Comunque sappiate che c'erano anche questi brani all'interno di quel film. Se vi è piaciuto questo video mettete mi piace, se non l'avete ancora fatto iscrivetevi al mio canale. Ringrazio Dario Freddi e Tifugo per avermi suggerito le canzoni e i film che abbiamo visto nel video di oggi. Vi ricordo che se conoscete dei film degli anni 90 che contenevano brani dense al loro interno fatemelo sapere nei commenti così li vedremo nei prossimi video. Ci vediamo alla prossima!